poesia in quattro stanze prima ogni festa comandata e vendemmia le persone stanno come grappoli unite serrate vicine aggrappate a volte tra loro solo ragnatele pressate nessuno spazio per muoversi distinguersi e si amano così dicono senza prospettiva non conoscono distanza vuoti seconda mi preferisco acino solitario staccato rotolato via pesante di dolcezza piccolo il rostro discosto terza il primo era decisamente da grappolo vive di social network frenetica cicala gli arriva poca luce resta acido costruisce castelli imperi di sabbia e parole quarta il secondo si è strappato a forza dal grappolo esule sulla motocicletta si sa che in moto sta comodo solo il guidatore per assicurarsi la sua indipendenza rompe tutte le regole tutte non teme il futuro non teme nulla e nessuno ma l'amore